Prima! Bene, bene. Era una prova, eh? È veramente brava. Avenso allora cosa c'è, Antonella? Adesso la prima concorrente. Nilla Pizzi, canta. Papà Pacifico. Ma cosa fai? Mi hanno scordato il Pacifico. È Nilla Pozzi, non è Nilla Pizzi. Papà Pacifico. Ma non capisci niente, eh? Allora, papà, tutto è magnifico. Papà Pacifico, papà Pacifico. Ma ragazzi, papà, tutto è magnifico. Papà Pacifico, pacifico, papà. Cos'importa se siamo ricchi o poveri, Tutto è magnifico, papà Pacifico. Papà Pacifico, papà, tutto è magnifico. Papà Pacifico, pacifico, papà. Che brava, che brava te. Ma che brava, eh? Posso dire una cosa? Ah, è qua? Sì, Dilla. Ma lo sa che lei è proprio brava, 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 brava. Oh, grazie. Grazie, è molto gentile. Ebbene, Nilla Pizzi, qui a Sareo. Io mi chiamo Nilla Pizzi. Va bene, qui Pozzi c'è scritto, e quindi lei è Nilla Pozzi. Pizzi. Pizzi, frizzi, come si chiama? Pizzi, Pizzi, Pizzi. Ho capito. Antonella, per favore. Mi chiamo Nilla Pizzi. Attenzione, ferma, ferma un attimo. Vabbè, se ne va così? Me ne vado così. Ma lei si arrabbia perché ho sbagliato il nome? Eh, per forza. Mario accompagna la via. Ma la vedo 50.000 volte? Mario, porta la via questa settimana. Pizzi. Ma sei arrabbiata, eh? Ma cosa vuole? Io non sbaglio mai in me.